La donna di Montevergine, il nagro Pagnestai, vieni caranozza e riparmi nei guai, se tu non fai bene, manda l'angelo col piede, se l'angelo col piede non può venire, vieni madonna mia, fanno più bene. La Giulia, poveretta, si è partito, la via di Montevergine, io, all'antichon c'è la madre che dice, Giulia torna a Palmarizio e va nell'arcipede e dice, io scoperto, ci credo non ti dare il mio valore, mi sta a Palmarizio, vieni non dà rumore. La Giulia, poveretta, si è partito, la via di Montevergine, si è peggiavo, si è l'arcipede, le dice, io, tutto di che sacco le contavo, e l'arcipede niente, il ciclo di Dio, che dentro la capaccia la facciamo. A un momento, se so poco tempo, Maria che sta pensando qua il Montevergine, sentise lo tocco della campana, la via di Montevergine viena.